Io non so se puoi sentirmi e neppure se ci sei, né se ti soffermeresti sui pensieri miei. So che sono una gitana e non oserei di più che pregare intensamente per la gente come me. Dio fa qualcosa per quelli che un gesto d'amore non sanno cos'è. Dio, questa gente confida in te, è solo il tuo amore salvarli potrà. Sono indifesi ma figli di Dio.